Se per me è a prima, perché alla donna di Cireni va, se per l'avviso che i nostri cani, la sigaretta, la che può diffamare, ma se arriva a 50 anni per far spiegare quel che doveva fare, Siamo a Candelino di Valbrona, all'esterno del bar I Corni, gestito dalle sorelle Lara e Sandra Pontigia. Da pochi minuti è iniziato un evento tanto atteso per voi, il concerto tributo a Van des Froos. Ai nostri microfoni, Sandra Pontigia. Abbiamo organizzato questa serata per cercare di attirare un po' di gente che Valbrona ne ha bisogno. Quando finite tutte le varie sagre abbiamo pensato di fare noi qualcosa di diverso con un tributo a Davide Van des Froos e cercando di fare piacere alla gente. Grazie. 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 Grazie a manifestazioni come quella di stasera. Sì, una serata diversa per appunto tirare i giovani, visto che Valbrona è un paese più per persone di una certa età che per i giovani. ecco, per i giovani c'è un po' poco e allora abbiamo detto facciamo qualcosa di diverso, una speranza di far piacere ai giovani ecco soprattutto e anche agli altri. Drivoli Grazie a tutti. 縫are l'astronauta è maggiore, compirla per il mondo fino all'ultimo chilometro e non sembra come il mercurio nel termometro su un'alce l'alena, non ha conti oggi, ho sparato contro il vento, potessi fare un reloce, compirla per la volta, senza andare a giungere oggi, io girare con te smacchino e apre più piede e piange, e tu che imparare, per la rida alla gira, che ogni tempo si stravacca, e il vicerde la mira, tra fruttine e scarogna, e una corda che tira, con che il diaù l'erpica, e il chapà la mira. L'amore è un po' più retta al cuore, e qua è volta l'usere, e nel bosso della chitarra ho sconduto questa vita, sia in pagine che in rosso, che qui scrive la matita, e cortelli con una mano, e con l'altra un mazzo di più, perché l'amore è un amore, io sempre riesco a un più, e ogni giorno è via, tutto un basè, una pesciata, tutto sin dentro di spalle, per me l'anno bastonata, e di ogni mia nota, se ricordi il suo viso, e ora siamo con il sindaco di Valbrona, Luigi Ivener, per questa ennesima importante manifestazione che arricchisce l'estate 2013 in paese. È una serata, una serata che si può dire anche sotto le stelle, perché non c'è tendone, non ci sono pacchi, molto semplici, ma è molto, praticamente, accolta molto bene dalla della cittadinanza e della popolazione. Il bar Corne qua si trova a Valbrona, nella parazione di Candalino, e diciamo che è anche una buona idea quello che hanno avuto, perché porta anche un'incerta riqualificazione, e poi vedo che ci sono anche ancora dei turisti che partecipano molto, molto volentieri. Come gruppo, diciamo, ci sono dei componenti del gruppo Vandesfros, e poi anche una cucina, diciamo limitata, ma molto buona, molto semplice. Con il passare degli anni Valbrona riscopre sempre più il suo aspetto turistico, e ricordiamo anche che possiede una bella spiaggia sul ramo lecchese dell'Ario, sempre gremita nei mesi estivi, per non parlare dei sentieri, delle sagre e dei panorami mozzafiato. Valbrona piace sempre di più al villeggiante e al turista di passaggio. Sì, allora, come amministrazione comunale, diciamo, stiamo lavorando molto per riportare il turismo in Valbrona, un turismo che non sarà sicuramente quello degli anni 50, anni 60, ma che pian piano stiamo recuperando, cercando di proporre, scusate, sempre di più, di proporre il lago, di proporre la montagna, la pianura, l'aria buona, siamo, come si dice da sempre, siamo a meno di un'ora da Milano e dalla Brianza, e Valbrona sembra che, diciamo, ultimamente sia molto cogliente. Io, diciamo che ho sentito per troppo tempo dire non c'è più niente, non si fa niente, abbiamo perso di qua, abbiamo perso di là, però al momento sento dire era ora che ci facesse qualcosa, era ora che cambiasse, era ora che ci fosse qualcosa di nuovo, eccetera, eccetera, e tante altre cose del genere. Dunque ringrazio gli amministratori e tutti quelli che hanno collaborato anche per la riuscita di tutte le manifestazioni realizzate finora, e anche quella di questa sera, organizzata, come ho già detto, dalle sorelle Lare Pontigia, che noi le chiamiamo le sorelle Volcano, perché sono molto intraprendenti e ci sanno fare, oltretutto aiutano anche le associazioni, i pescatori, e anche, diciamo, sono sempre molto disponibili. Grazie anche a te la Valassina, che è sempre presente alle nostre manifestazioni. E' una paia, anche a perché, di oltre si crede, e tanto il Padre Eterno, chissà, è il tuo a lei, mi da mangiare la poma, mangiare la città, che è messo in cenno a te, perché è bello, per lei è più, mi da mangiare la poma, mangiare la città, magari, di tutto, di sebaloste di qui. Per una poma, per una poma, proprio quella poma, valerà la sua poma. Più lì, la buca aperta, che te ne ferma il canto, e il becca mor, che il guarda, e intanto il frega il canto. Per una poma, per una poma, che sparano troppo di me, per la partita scuba, e guarda un drizzo in faccia su quel che è venuta e prima di sparare e disegna volerà persino giù al portè o incontrata la tua donna ma alla fine non metto un po' che parla di più e mangiò all'inferno un vestito tedesco e ti chiamano i demoni quando la rimanda a quel che mangiù fa e li spisa la palla correte correte vedre a fai lìa vedre a fai lìa dopo che la scarote ma non metto un po' che parla registrati un po' che parla e non metto un po' che parla non metto un po' che parla La mia pistola è nuova, la famiglia è amare, e me è un gioco, come il quente mi è sciato. Correte, correte, dietro è a partire, e me è la partita, quando era il carotè. Variante, la beve, legame il pulpo in cara, registrati il corpo, mettendo male in cara. Correte, correte, dietro è a partire, e me è pronta e scavò. La donna dopo insieme, le peggio d'un parto, e giri di sé, e già per lì non parto. E in manco l'impressa, ma c'ha per me la pistola. Animals, nasconde da, no, nasconde da, no, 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 no. Il tiro a fetticia va col procure il pivotero, cioè per me ilderpad, la ramalata in ta, nasconde da. I pistoleri, viendrei a telefonare. All'era la mia donna, che sa che godera, e l'incazzata negra, che fronde mangià. E favo l'oltre volta, che anche avevo di scappar, che fu preando quel penino, se solo smetterà. Vibra! La mia donna, che fu preando quel penino, se solo smetterà. La mia donna, che fu preando quel penino.